musica non mi senti non mi senti poi ricomincio da lui ti sei girato siamo a favore della macchina io da qua le porto un destino poi ritorniamo su lui tu sei già sotto perché devo dare un calcione in bocca adesso da qua scusa devi accusare il pan davanti avanti qua allora con uno tu stai già ti stai girando questi sono qui siamo fra gli spostati gli spostati